E abbiamo fatto norme anche per dare dei segnali importanti in Italia e all'estero, come quella che è stata molto contestata sui reiti illegali, no? Non volete che la scelta si diversa? Non volete che in Italia ci balli? Non volete che si possa far ballare i ragazzi? Certo che si può far ballare i ragazzi, però se non vuole far ballare i ragazzi, se non avessero mancate per qualsiasi gestore di discoteca, paghi le cazze! Rispetti le regole dello Stato e fai ballare i ragazzi, mentre cosa diversa è consentire a gente che arriva da tutta Europa di venire qui a devastare aree protette, violando tutte le regole possibili e immaginabili. E' lo Stato che fa fatta di venire, che si gira dall'altra parte e che poi però fa il duro e il cattivo con quelli che hanno delle attività per tenere aperte le quali cercano di rispettare tutte le regole difficili di questa nazione. Banalmente è finita l'Italia, che fa la forte con i deboli e la debole con i forti. E abbiamo fatto norme, anche per dare dei segnali importanti in Italia e all'estero, come quella che è stata molto contestata sui reiti illegali, no? Non volete che la scelta si diversa? Non volete che in Italia si balli? Non volete che si possa far ballare i ragazzi? Sì, certo che si può far ballare i ragazzi, però un istituto vuole far ballare i ragazzi? E' altrimenti se lo cancate per qualsiasi gestore di discoteca, paghi le tasse! Rispetti le regole dello Stato e fai ballare i ragazzi! Mentre cosa diversa è consentire a gente che arriva da tutta Europa di venire qui a devastare aree protette, violando tutte le regole possibili e immaginabili. Stato che fa fatta di non vedere lo che è relle tutte le rate si ritona crescirà o che è letivo con quelli che hanno delle attività per tenere aperte le quali cercano di rispettare... Stato che fa fatta di non vedere chi si gira dall'altra parte e che poi però fa il duro e il cattivo con quelli che hanno delle attività per tenere aperte le quali cercano di rispettare tutte le regole difficili di questa nazione. Banalmente è finita l'Italia che fa forte con i deboli e la debole con i forti.